Qua è l'azzaretto raga, qua è l'azzaretto, aiutatemi, io non riesco a fare, non riusciremo a fare Io mi sono munito di premonizioni e ho avuto anche una premonizione Sì E mi sono premonito di protezioni contro le tue infezioni Minchia se sono un rapper Siete tu un rapper Yo Yo FaceTime a me, come state? Posso dire le cose che voi non vedete il labiale? Raga, oggi parla la reaction così Quanto sei anni 90 merda però? Sono Fat MC dagli anni 90 E io sono Dr. Barlow Dr. Barlow è Fat MC Ehi Dr. Barlow Faccio un rapper quello matto con la mascherina Sì sono matto Sono matto Io ragazzi e oggi andremo a vedere la nuova canzone di Plank Sì perché sono quello matto È un sacco di tempo che non guardiamo un pezzo di Plank E questa volta voglio portarvelo all'attenzione Perché Plank è uno con le radici, The Roots Bravo Plank Circa Sigla Benvenuti da Fana e Barlow Figli della merda Pimpatemi sul cazzo è un felice regresso A tutti voi dagli arcade boys Ma come sigla? Devo dirlo io sigla Ormai non hai fatto sigla Sì proprio matto Sono matto sono un rapper in anni 90 No se che cazzo Che finto è questo è E quello ce l'ho? E io ci sono negli anni 90 Scusa è vero Scusa è vero Sì? Che matto E lo so che sono matto Che pazzo E lo so che sono pazzo amico mio Sono gli anni 90 È il momento giusto per prendere Delle giuste Ho messo giù da mo Plank Niente raga Scusa di tornare a Fana Perché se no qua Non ci vedo un cacchio Sei tornato un detective Fana? Sono diventato un detective Fana Mica sei passato da rapper Amico degli sbirri in dieci anni Ehi Amico dei guardi Ehi Detective Ehi Detective Non dire questa cosa che poi è la gente che ci crede Che sono amico dei sbirri Plank Bad bitch Dobbiamo farla davvero Raga mi avete scritto in mille per fare sta roba Davvero? Davvero ragazzi Due produttori Perché uno non è bastardo No Elementalmente Soyle e Sunken Ma me ricorda qualcosa da quell'altra parte A Sunken A Sunken Soyle e Sunken No Soyle sono le sole È I solite so Sogliole Io Bad bitch Sogliole e Sunken Va bene Plant Andiamo a vedere cosa ho combinato se mi fa cagare raga vi scrivo a uno per uno a tutti quelli che mi hanno scritto di fare sta reaction e di taglio le palle, vai bello il tuo mood, si bello Tedua, no raga si aspetta la cassa, senza cassa stavolta che vestito è la minchia, quello rappolo sono i capelli che lo sopporto il mood a filo, si bello, senza autotune mi sa di wave americana, mi sembra un testo americano no no invece è molto, il testo è reale, lui ha sti capelli che mi pastidisce quelli sono i due produttori dietro, mamma mia lui si ha becco e uno a caso, si e l'altro è un emo, ci è rimasto al 2006 ma questa roba l'ho già sentita è easy pasticcino pasticcino si è un povero ma con un vestito da pilla fa bene l'amorositas almeno è essessima lo hai detto davvero? lo diceva la tele ma a me non mi spiace fare il mood no, sostanto il sesto brava bello, bello, bello anonime, loro anonime, tutte uguali tanto per i soldi, per le buchine è faccino si ho avuto anche un bel po' di gente oh si allora applauso per la ragazza un po' più scura che era molto espressiva hai usato un altro termine ma io prima ho usato un termine televisivo che ho sentito alla televisione negli anni 90 quindi qual'è il termine? la morositas e io la morositas la pubblicità con la morositas che era la mulattina raga ma ve lo ricordate Tormento durante Zona la Vampira che faceva il milanese che arrivava che merda che era proprio milanese merda e adesso dove andiamo? usciamo la sera? va bene ma sei diventato un cagnina si effettivamente allora bello il testo non lo so bello no è bello il testo perché dice da una parte i rapper che si fanno i bocchini uno con l'altro e dalla parte le ragazze che per arrivare fanno i bocchini per soldi o comunque per favori è più facile mettersi un cazzo in gola che dimostrare quanto vali vero amiche pseudo femministe? siete tutti a dire io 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 poi lo succhiate come tutte le altre allora stile Tedua mi autotune non ce n'era quindi ci stava ce n'era pochissimo solo nel ritornello che se stai un po' meno sul Tedua trovi una roba più tua e non ti vesti da minchia per favore me l'ha vestito ha preso poco dalla trap ma sono le cose i balletti da ritardato che non fanno neanche più di moda si bravo i capelli da coglione che non fanno più di moda blu no ma questi ricci cazzi il genzo e il marsupio ah il marsupio ragazzi poi queste cinture di Gucci allora io ma poi il mcdonald fa male io non c'è mangiato sabato e mi è uscito un brufolo grande come cazzo abbiamo qua sotto una discussione sul cazzo di marsupio io voglio sapere cosa ne pensate la gente che si parla di marsupio marsupio si chiama marsupio ma ha portato sulla wallera uno e non qua il mc due i borselli da sbirro in borghese eh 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 questi sono amici tuoi di Milano no allora devi smetterla quindi ragazzi amici tuoi di Milano in borghese ragazzi io dico che perché ci sono alcuni pezzi del pezzo che non mi sono piaciuto tipo aia wow con i versetti del cazzo che mi fanno un po' cringiare e vergognare quando lo ascolto si però il mood del ritornello è davvero è quella roba wave americana che mi sto ascoltando io e mi spacca troppo te lo giuro te lo giuro infatti ieri sono passato davanti alla caserma e sentivo che era a palla tant'è mi sbettere questa roba raga salutatemi i planti degli che gli vogliamo bene anche se non si cambia magari l'outfit barengo! fagli una telefonata planti fallo vestire meglio dai te lo dai te lo normale serio barengo il diario del russo e maruego e maruego tu salutami il maresciallo ciao sei una merda uno due felice regresso fai finire uno due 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 mi due